E' un'altra cosa. Una bambina. Io sono forte. Io non piango, io non piango, io non piango. Ti piace quello là? Quello, ma sei matta. Ora lo faccio impazzire. Ho paura. E non so di che. Vorrei farlo soffrire come ha fatto soffrire me. Mai! Sì, ma sta' attenta! Credono di sapere tutto di me. Ma non sanno quello che io sento. E' tutta un'altra cosa. Io ti conosco.